An angolo d'Europa, sotto il cielo tutto blu, si svolge un gran teatro, che spettacolo, ma che vuoi di più. Succede un illustro, un evento senza uguali, le elezioni europee, con i candidati speciali. C'è chi promette e spergiura, col sorriso stampato, governerò per il futuro, ma il passato è già scordato. Sarza un gran porverone, tra manifesti e bandierine. Vota per me, grida forte uno, che vuole sedere sulle portroncine. Ma attenti cittadini, non è tutto come appare. Dietro le promesse c'è chissà solo blaterare. Porteremo il cambiamento, ma la musica è sempre la stessa, e la gente se chiede, ma l'ha novitando la messa. E così, tra un comizio e un dibattito acceso, si decide il destino del continente appeso. Ma non temere, elettore, la scelta è nelle tue mani. Scegli con saggezza, e poi si vedremo domani. E quando il sipario cala, e li voti so' contati, si vedrà chi ha vinto, e chi so' quelli scartati. Ma una cosa è certa, dentro sto granto curio, l'Europa va avanti, a passo lento ma sicuro. Così finisce la fila strocca, dalla politica danzante, dove ogni voto conta, e qualche voce importante. Ricorda, caro amico, quando arriva quel momento, vota col cuore, per vero cambiamento. Ciao! Ciao!